cara claudia che vuoi che ti scriva che vuoi ti racconti ammesso ce ne sia da raccontare da dire da dare ormai è nuvolo un cielo dovatta e lo solcasse almeno qualcosa che so un piccione una cornacchia anche un gabbiano un aerone non trovi elegante quel volo d'ali rosate niente tutto fermo gonfio grigio stamattina invece sì un merlo vivo vivo nero nero un guizzo d'arancio con qualcosa un ranetto scusami ma non ho visto bene un filo d'erba forse portato via in uno sbattere d'ali inghiottito dal folto capriccioso di un albero sinidifica zefiro torna e il bel tempo rimena e i fiori e le erbe ma figurati io eccomi me ne sto qui archiuso e fuori nuvolaglia pesante e lui lui chiedi senti bene cominciò a sospettare ci sia vita su altri pianeti sarà lì grazie a tutti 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 grazie a tutti